Wala pa yan. Ronda ng Vendors Festival. Oggi la tua festa e vogliamo dirti quanto sei importante per noi se pensiamo a tutte le volte che ci hai sostenuti e che ci hai ascoltato senza giudicare o che ci hai fatto sorridere nei momenti difficili, capiamo quanto siamo fortunati ad averti come padre. Hai sempre dato tanto, spesso in silenzio, ma comunque noi l'abbiamo notato e lo porteremo sempre con noi. E grazie per il tuo esempio e per i valori che ci hai trasmesso e per l'amore che anche se magari non sempre detto a parole ci sei Joshua! Happy Father's Day, papà, e grazie per tutto, il support anche se Pinasolo. E grazie per anche molto. Walang nagpipicture. Aku